Non ho voluto conoscere i vostri nomi né il vostro passato, non mi interessa, ma state tranquilli, per chiunque volesse ribellarsi ai miei ordini questa nave sarà più terribile della peggiore galera. Oliviero! Oliviero! Beatrice! Mamma nelle fila di tutta la cospirazione. Non dimenticherò mai questa canzone. Giorgio, permettete? Tutto fatto. Bene. Signori, il bagaglio è stato tutto esaminato. Sarà bene che ciascuno di voi pensi a sistemare la sua roba, eh? Alla vostra credo penserà la cameriera. Certamente. A me subito signora. Siete libera? Forza! Su! Via! Via forza! Avanti Jolly! Avanti! Via! Galoppa! Forza Jolly! Galoppa! Valolona! Ah no no! Su! Riprova! Avanti! Un altro! Dai! Il valve! Chi anfionale! Autore dei sottotitoli e revisione a cura di QTSS Autore dei sottotitoli e revisione a cura di QTSS Autore dei sottotitoli e revisione a cura di QTSS Autore dei sottotitoli e revisione a cura di QTSS Autore dei sottotitoli e revisione a cura di QTSS Autore dei sottotitoli e revisione a cura di QTSS Autore dei sottotitoli e revisione a cura di QTSS Autore dei sottotitoli e revisione a cura di QTSS Autore dei sottotitoli e revisione a cura di QTSS Autore dei sottotitoli e revisione a cura di QTSS Autore dei sottotitoli e revisione a cura di QTSS Autore dei sottitoli e revisione a cura di QTSS Autore dei sottotitoli e revisione a cura di QTSS Autore dei sottitoli e revisione a cura di QTSS Autore dei sottitoli e revisione a cura di QTSS Autore dei sottitoli e revisione a cura di QTSS Autore dei sottitoli e revisione a cura di QTSS Autore dei sottitoli e revisione a cura di QTSS Autore dei sottitoli e revisione a cura di QTSS Autore dei sottitoli e revisione a cura di QTSS Aprete, in nome del re Sì, ancora voi Sorella, vado a chiamare la madre superiore, un ordine Prendi degli uomini e sorveglia l'altro ingresso, non sparare per nessun motivo, capito? Sì signore Voi due, tu e tu con me Sì, Clemente, i soldati perquisiscono il collegio I soldati? Sì, mio, bisogna far scappare i ragazzi dalla porta dell'ordo È un mestiere, lo ci puoi imparare Ma il nemico forse non aspetterà che l'abbiate imparato E poi non ci sono soltanto i nemici Tutto il corpo vivo della Francia ha le sue miserie E bisogna diminuirle Le sue pene, consolarle I suoi dolori guarirli Il re esiste per questo Per sostenere la nazione e per difenderla Bisogna che la nazione creda in lui È una fede bella e facile Capitano, l'ordine è di avanzare con cautela verso la linea dei massi davanti alla porta Va bene Caricate Avanti, al passo Posso, non Non, non, non Grazie a tutti. Ma chi ti guidò a trovare questo luogo? Fu amore, amore che primo mi spinse a cercare. Lui mi prestò consiglio, gli occhi io gli prestai. Mi ami davvero tu? So che tu dirai sì e io crederò la tua parola e anche se tu giuri puoi giurare il falso. Oh gentile Romeo, se tu mi ami giuralo lealmente. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.